Le Seigneur réunit. Devo già tradurre, perché Oui. il Signore riunisce Ses enfants. i suoi figli, i suoi bambini. Lorsque nous sommes tous ensemble, Quando siamo tutti insieme nous formons un seul cœur. formiamo un solo cuore. Le cœur de Dieu habite en notre cœur. Il cuore di Dio abita il nostro cuore. Ce n'est pas cela, Nicole, c'est dans le petit velours. C'est du Ah oui, oui. papier. Ok, ok. Dieu seul sait ce qui est bon pour nous. Solo Dio sa quello che è buono per noi, Il connaît conosce nos besoins. i nostri bisogni. Ces crayons, c'est lui qui les a créés. È Lui che ha creato le sue creature. Il prend qui nous sommes et il fait sa volonté. Il prend qui nous sommes Ci accetta come siamo et il fait sa e volonté. fa la sua volontà. Notre Dieu nous maintient dans son amour inconditionnel. Il nostro Dio ci fa restare nel suo amore incondizionato. Bien qu'on ne se conduit pas toujours comme Dieu le veut, bien qu'on ne se conduit pas comme Dieu le Quando voudrait, noi non ci comportiamo come Dio vorrebbe, lui, il nous regarde. ci guarda À travers du sang de son Fils. attraverso il sangue del suo figlio Gesù. Avant même que Jésus vienne sur la terre, Prima ancora che Gesù venga sulla terra, avant même que nous, qui étions en Dieu, nous soyons sur la terre, prima ancora che noi che eravamo in Dio fossimo sulla terra, Dieu savait qu'on n'était pas pour bien se conduire. Dio sapeva già che non ci saremmo comportati proprio molto bene. Il nous a donné son Fils. Ci ha donato suo figlio. Il n'a pas hésité un seul instant. Non ha esitato un attimo. Il a eu confiance en ce qu'il avait fait pour nous. E lui ha avuto fiducia in quello che ha fatto per noi, cioè si è fidato di noi, pur sapendo come noi eravamo. Qu'a fait Dieu pour nous? Cosa ha fatto Dio per noi? Il nous a acceptés Ci ha accettato, tels que nous étions. ci ha accettato come eravamo. Il savait, Dieu, ce que nous étions pour faire. E Dio sapeva cosa poi avremmo fatto, come ci saremmo comportati, sapeva già tutto. Dieu, Père, nous a donné son Fils. Dio Padre ci ha dato il suo figlio. Le cœur Il du cuore, Père et le cœur du il Fils cuore del Padre e il cuore del Figlio ne font qu'un seul cœur. sono un unico cuore. Dieu le Père, Dieu le Fils, qui se donne continuellement Dio Padre e Dio Figlio che si donano continuamente, se donne de l'amour. si danno l'amore. Ce qui fait que le Saint-Esprit procède du Père et du Fils. È quello che fa che lo Spirito Santo proceda dal Padre e dal Figlio che si danno continuamente questo amore reciproco. Le Père, le Fils, le Saint-Esprit. Padre, Figlio e lo Spirito Santo. La volonté. La volontà. Il n'y a qu'une seule volonté. C'è solo una volontà. Il n'y a pas deux volontés. Non ci sono due volontà. Bien que nous ne soyons pas dans la volonté de Dieu, Se noi, anche se noi non siamo nella volontà di Dio, en la volonté de Dieu, nella volontà di Dio, Dieu nous garde
en lui. Dio ci tiene dentro di Lui, comunque. Une volonté. Una volontà, una sola volontà. Lorsque nous étions tous en Dieu, Quando eravamo tutti in Dio, nel cuore di Dio, Dieu connaissait ce que nous étions pour vouloir. Lui, Dio, conosceva quello che stavamo per volere, quello che pensavamo poi di volere noi. Lorsque Dieu demanda à son enfant, Adam, d'aller là où Dieu le voulait, Adam accepta. Adam accepta. Adam. Adamo ha accettato, il a accepté, De faire la volonté de Dieu. di fare la volontà di Dio. Le premier qui vint sur la terre. Il primo uomo che è venuto sulla terra. Dieu n'a pas obligé, vous avez chaud, Silenzio, c'est le... Oh, qu'est-ce que ça, toi, qu'est-ce que ça a pour l'animal? Ben, ça fait que c'est très surexposé. Oui. Oh, ok. N'importe. Ou mais si tu fais juste, N'importe Francine, externe. fais juste fermer. Chiude. Francine, ferme seulement celui de droite. Seulement celui de droite. Le volet de droite. Non. C'est parce que si on ferme la grille, ils vont avoir chaud. Ah, no, Non, ferme seulement le volet de droite. Est-ce que tu peux faire ça? ecco così. Ah, ok. Ok? Oui. Ça va. Ok. Dieu n'oblige pas ses enfants. Il Signore non obbliga i suoi bambini, i suoi figli. Il met dans leur cœur de se donner. Mette nel loro cuore l'istinto di darsi. Voilà ce que Adam Ecco quello che Adamo a voulu ha voluto, se donner pour Dieu. darsi per Dio. Car Dieu avait mis son esprit en Adam. Dio aveva messo il suo spirito in Adamo. Adam, le premier enfant sur la terre, Il primo figlio sulla terra, Adamo, nous a donné de l'amour. ci ha dato dell'amore, ci ha dato amore. Nous, où étions-nous? Dove eravamo noi? Nous étions en Dieu. Eravamo in Dio. Nous étions tous créés en un instant, Eravamo tutti creati in un attimo, car Dieu, lorsqu'il a voulu montrer la matière à ses anges invisibles, Dio ha voluto mostrare la materia ai suoi angeli invisibili il n'a eu qu'à vouloir. e per fare questo ha semplicemente voluto, ha fatto un atto di volontà Et tous nous fûmes. e tutti furono creati. Il ne manquait aucun des enfants de Dieu. Non mancava nessuno dei figli di Dio. Passé, présent et futur pour nous sur la terre étaient en Dieu. Passato, presente e futuro per noi sulla terra era tutto in Dio. Chaque enfant avait la même pensée. Ogni figlio aveva lo stesso pensiero, Nous avions tous le même regard, tutti lo stesso sguardo, la même écoute, lo stesso ascolto, la même parole, la stessa parola le même agir e lo stesso modo di agire et le même sentiment, e l'amour. gli stessi sentimenti, l'amore. Avevamo l'amore. Il y avait un enfant qui pensait
l'autre savait ce qu'il pensait. Un bambino, un figlio pensava e l'altro sapeva quello che l'altro pensava. Et sa pensée était une nourriture d'amour. E ogni pensiero, il suo pensiero era un nutrimento d'amore. Nous sommes faits pour penser afin de nourrir l'amour. Siamo fatti di pensiero per pensare, per nutrire l'amore. Parce que en Dieu, c'est Dieu qui nous nourrissait. Perché in Dio ci nutriva Lui. Aucun de nous pouvons penser si Dieu ne nourrit pas notre pensée. Nessuno di noi potrebbe pensare se Dio non nutrisse il nostro pensiero. Il en est de même pour notre regard, pour notre écoute. E questo vale per il nostro sguardo, per quello che ascoltiamo, pour nos paroles, per nos quello che actions diciamo, et pour nos sentiments. per le nostre azioni, per i nostri sentimenti. Nous ne sommes pas Dieu. Non siamo Dio noi. Nous ne sommes pas les créateurs de nos enfants. Non abbiamo creato noi i nostri figli, non siamo noi i loro creatori. Avant qu'un enfant vienne dans le sein de la maman, Prima che il bambino nasca nel seno della mamma, che sia concepito, il était en Dieu. era il Dio, C'est Dieu qui nous donne son amour. è Dio che ci dà il suo amore. Chacun de nous sommes l'amour de Dieu pour chacun de nous. Ognuno di noi è l'amore di Dio per ognuno di noi, per gli altri. Comment se fait-il que nous, sur la terre, nous soyons individualistes? Com'è possibile che noi sulla terra siamo individualisti? C'est que nous avons voulu. È perché abbiamo voluto. Comment avons-nous eu cette volonté en nous qui a choisi entre le bien et le mal? Come abbiamo avuto noi questa volontà in noi che ha scelto tra il bene e il male? Tout commença lorsque Adam vint sur la terre. È cominciato tutto quando Adamo è venuto sulla terra. Par Dieu, Non voulu Dio, par Dieu. voluto da Dio che Adamo venisse sulla terra. Adam vint et Dieu lui donna une compagne. Adamo è venuto e Dio gli ha dato la compagna. Et una lui compagna. donna une compagne, Ève. Eva, Et voici Ève. ecco Eva. Est-ce que Ève, il lui manque une partie de sa chair? Gli manca un pezzo della carne, della sua carne. Adam, c'est un enfant complet. Adamo è un bambino, un figlio completo. Ève, elle a la partie de Adam. La chair, une partie de la chair d'Adam. Eva ha una parte della carne di Adamo, Elle est complète, Ève. è completa, Il ne lui manque rien. non gli manca niente. Adam et Ève ont la même chair. Adamo ed Eva hanno la stessa carne. Il n'y a pas Adam avec une chair et Ève avec une autre chair. Non c'è Adamo con una carne, con la sua carne, e Eva con un'altra carne. Nous avons la même chair. Abbiamo la stessa carne. Abel, Abele, Caïn Caino et leurs enfants, e i loro figli, encore leurs enfants. e ancora altri figli, Voici encore des enfants e ancora et encore des enfants. e ancora. Toujours la même chair, Ancora figli tutti della stessa carne. toujours la même chair. Sempre la stessa carne.
carne, toujours la même chair. sempre la stessa carne, Adamo, Eva, i loro figli e tutti. Dieu dit multipliez-vous. Che Dio ha detto moltiplicatevi. Avons-nous une chair différente? Abbiamo una carne diversa, Nous avons une chair. un'unica carne. Pourquoi nous avons une chair? Perché abbiamo una carne sola? Parce que Dieu nous a créés à son image. Perché Dio ci ha creato a sua immagine. Le Père, le Fils et le Saint-Esprit ne font qu'un. Padre, Figlio e Spirito Santo che sono un'unica persona. La volonté du Père, c'est la volonté du La Fils volontà del Padre è la volontà del Figlio et le Saint-Esprit qui procède du Père et du e lo Fils. Spirito Santo che procede dal Padre e dal Figlio. Une pensée, Un pensiero, une parole. una parola, Car lorsque Jésus est venu sur la terre, perché quando Gesù è venuto sulla terra, ce qu'il disait venait de son Père. quello che diceva veniva dal Padre. Ce qu'il faisait venait de la volonté de son Père. Quello che faceva procedeva dalla volontà di suo Padre. Le Père témoignait Il Padre de testimoniava son Fils. il Figlio. Lorsque le Saint-Esprit est venu, Quando lo Spirito Santo è venuto, le Père et le Fils témoignaient de la présence du Saint-Esprit pour nous. il Padre e il Figlio testimoniavano lo Spirito Santo per Il noi nous faisait comprendre e ci faceva capire qu'il n'y a qu'un Dieu. che non c'è che un Dio Trois personnes. in 3 persone. Est-ce que Dieu est invisible? Dio è invisibile? Oui. Sì. Est-ce que Dieu est aussi visible? Dio è anche visibile? Puisque Jésus, il a dit à ses apôtres, celui qui me voit, voit mon Père. Quello che Gesù ha detto agli Apostoli, chi vede me vede il Padre. Alors, notre Dieu a une matière. Allora, il nostro Dio ha una materia. Matière incréée, Increata, immortelle. Immortelle. immortale, Immaculée. immacolata. Lorsque Dieu voulut de chacun de nous Quello che Dio voleva da ciascuno di noi, questa carne, materia immacolata e immortale. nous avons été créés. Siamo stati creati, Notre matière est créée. la nostra materia è stata creata, Elle était immortelle. era immortale, Elle était immaculée. era immacolata. Ève, lorsqu'elle fut tentée par l'esprit impur, Quando Satan, Eva è stata tentata dallo spirito impuro, Satana, elle a été tentée par celui qui voulait qu'elle connaisse è stata tentata da colui che voleva che lei conoscesse qui il était. chi era, chi l'était lui o Qui il était le mal. ecco, chi era il male. Chi voleva, il male voleva che lei conoscesse chi era il male. Il ne se dévoila pas à Ève. Il ne se dévoila pas. Non si è manifestato a Eva, non si è manifestato. Alors il disait à Ève, tu ne connais pas tout. E le diceva, tu non conosci tutto. Et elle répondait, oui, Dieu me donne tout. E lei rispondeva, sì, Dio mi dà tutto. Et lui disait, tu ne connais pas tout. E lui diceva, ma tu non conosci tutto.
tu ne vois pas tout. non vedi tutto, e la tentava in questo modo. Et elle répondait, oui, je connais tout. Oui, Dieu me montre tout. E lei rispondeva sì, Dio mi mostra tutto, io conosco tutto, Dio mi svela tutto. Et lui, il continuera à la tenter. Continuava a tentarla. Tu ne connais pas tout, Non conosci tutto, non sai tutto, puisque tu ne peux pas connaître la connaissance du mal. perché non puoi conoscere, non hai la conoscenza del male. Alors, elle faiblit. No? Elle faiblit. E allora ha cominciato a indebolirsi, sì, e ha ceduto, sì. Laisse-moi te montrer que la chaleur est dans ton cœur. Lasciami farti vedere che c'è calore nel tuo cuore. Que lorsque tu parleras à Dieu d'égal à égal, Quando tu parlerai a Dio da pari a pari, tu pourras converser de ce que toi tu vas apprendre. potrai conversare e capirai, imparerai. Elle accepta. E lei ha accettato. Avec sa vie éternelle Con- de connaître le mal. Cioè lei con la sua vita eterna ha accettato per tentazione di conoscere il male. Car Dieu leur avait dit à Adam et Ève, n'allez pas vers la connaissance E du invece bien et du Dio mal. aveva detto ad Adamo ed Eva, non vogliate sapere e avere la conoscenza del bene e del male, non conoscere, Ève ne devait pas connaître le mal. non doveva conoscere il male, Eva. Lorsque Ève est arrivée près d'Adam, Quando Eva è arrivata da Adamo, celui qui porte la vie, se lui che porte la vie, colui che porta la vita, il vit dans le regard de Ève ce qu'il n'avait jamais vu. lui ha visto nello sguardo di Eva quello che non aveva mai visto. Leurs pensées étaient toujours en communication. I loro pensieri erano sempre in comunicazione, sì. Leur regard connaissait tout, I loro sguardi conoscevano tutto, car leur regard se pénétrait. perché si penetravano i loro sguardi. Mais cette ombre mettait une barrière dans le regard de Ève. Quest'ombra ha messo una barriera, un ostacolo nello sguardo di Eva, Parce que Adam perché Adamo n'avait pas goûté à la connaissance du mal. non era entrato nella conoscenza del male, Parce qu'Adam ne savait pas ce que Ève connaissait maintenant. Adamo non sapeva quello che Eva adesso conosceva. Où étions-nous? Dove eravamo noi? On était tous créés. Eravamo tutti creati, Nous étions en Dieu. eravamo in Dio, Alors nous avons vu ce qui se passait. abbiamo visto quello che è successo. Nous avons été créés avec la même pensée de Dieu. Avevamo lo stesso pensiero di Dio, La pensée d'Adam et Ève, nous la connaissions. noi conoscevamo il pensiero di Adamo e di Eva. Tout ce que Adam et Ève regardaient, on le connaissait. Noi conoscevamo tutto quello che loro guardavano, che loro ascoltavano, quello che dicevano però tutto. On avait une pensée, la pensée de Dieu. Avevamo un unico pensiero, il pensiero di Dio. Lorsque nous avons vu Ève faire ce que Dieu ne voulait pas qu'elle fasse, Quando abbiamo visto Eva fare quello che Dio non voleva che facesse, nous avons continué à aimer Dieu
abbiamo continuato ad amare Dio et laisser passer la volonté de Dieu e abbiamo lasciato passare la volontà di Dio pour aider Ève per aiutare Eva, afin qu'elle puisse s'aimer, perché potesse amare, pour qu'elle puisse s'aimer, perché potesse amarsi malgré sa situation. parce qu'elle avait en elle une connaissance maintenant du mal qui devait la mener à ne plus s'aimer. Allora, questa conoscenza che lei aveva del male doveva portarla a non amarsi più. Allora, noi dovevamo tutti aiutarla nella volontà di Dio a amarsi. Alors, Di lorsque nuovo. nous avons vu Adam qui regardait le regard de Ève, Allora, Adamo abbiamo visto che guardava lo sguardo di Eva, nous avons voulu. abbiamo voluto Aider aiutare Adam. Adamo. On n'aurait pas dû passer une volonté avant la volonté de Dieu. Non avremmo dovuto avere una volontà davanti alla volontà di Dio. Comment se fait-il que nous, qui ne connaissions qu'une volonté et celle de Dieu, Com'è possibile che noi che conoscevamo solo una volontà, che era quella di Dio, nous avons ressenti le besoin de venir en aide à Adam? com'è possibile che noi abbiamo sentito il bisogno di aiutare Adamo? C'est que la chair de Ève, qui était notre chair, Perché la carne di Eva, che era la nostra carne, avait maintenant sa volonté. aveva adesso la sua volontà, la sua, non più quella di Dio. Lorsque Adam faiblissait devant le regard de Ève, Allora Adam Adam faiblissait, faiblisse. faiblir. Sì. Quando Adamo si è indebolito con lo sguardo di Eva, Nous avons été ébranlés, noi siamo stati ébranlés, confusi, siamo stati sì, obbligati, sì. Alors, nous avons voulu, parce qu'on venait de goûter à cet instant une volonté autre que la volonté de Dieu. In quel momento c'era un'altra volontà della volontà di Dio. Dieu nous fait comprendre que en Dieu, nous avons passé nos parents avant Dieu. Nous avons passé nos premiers parents, Adam et Ève, avant Dieu. Abbiamo Nous avons passé prima di Dio La nostra volontà, i i nostri nostri genitori, le nostre parenti, Adam et Ève Adamo avant Dieu. prima di Dio. Il y a un enfant de Dieu qui n'a pas passé la volonté de nos premiers parents avant Dieu. C'è un unico figlio che non ha messo questa volontà sopra quella del padre. Dio, sì. E la Madonna. La Maman Madonna. Marie. Elle n'a jamais eu une volonté humaine. Non ha mai avuto la Madonna una volontà umana. Dieu a regardé son enfant.
Dio ha guardato la sua figlia et lui a donné toute grâce. e gli ha dato tutte le grazie, ogni grazia. Maman Marie, qui n'avait qu'une volonté et celle de Dieu, La Madonna, madre, la Maria, che aveva solo la volontà di Dio, avait-elle besoin d'être comblée de grâce aveva bisogno di essere riempita di grazia pour elle-même? per se stessa. Non. No, Elle prenait donc tous ses enfants ha preso tutti i suoi figli, la Madonna, et elle gardait précieusement e li ha conservati preziosamente, li teneva, li curava. la volonté de Dieu en elle. La volontà di Dio, En elle. in lei, nella volontà di Dio. Ha preso tutti i figli nella volontà di Dio, sì. Donc, les grâces, c'est la volonté de Dieu. Dunque, tutte le grazie è la volontà di Dio, è la volontà di Dio. Lorsque Maman Marie nous donne des grâces, Quando la Madonna ci dà delle grazie, c'est la volonté de Dieu qui se manifeste en Maman Marie. è la volontà di Dio che si manifesta nella Mamma Maria. Nous devons comprendre qui nous sommes Dobbiamo capire chi siamo afin de nous donner de l'amour. per darci reciprocamente amore tra di noi, Come dono d'amore ognuno di noi. ognuno. Le but de Satan, Lo scopo di Satana, c'est qu'on ne connaisse que le mal. lui vorrebbe che noi conoscessimo solo il male Et plus nous entrons dans le mal, e più entriamo nel male plus nous ne nous aimons pas. e meno ci amiamo. Et plus nous ne nous aimons pas, E meno ci amiamo plus on devient étranger à qui nous sommes. e più diventiamo estranei a noi stessi. Plus nous sommes des étrangers face à nous-mêmes, Più siamo degli stranieri per noi stessi, plus on ne connaît pas notre péché. più non conosciamo il prossimo. Meno ci conosciamo e meno conosciamo il prossimo. Et on contrôle, E si controlla. on contrôle notre prochain. Eh sì, giudichiamo, controlliamo il nostro prossimo, lo bracchiamo, Pour qu'il puisse faire notre volonté. perché lui faccia la nostra volontà. Et cela E questo, commence par les plus près de nous. e questo i nostri più prossimi, il prossimo più vicino a noi. Si nous sommes mariés, Se siamo sposati, c'est notre époux ou notre il épouse. nostro sposo, la nostra sposa, inciampo. Si nous avons des enfants, Se abbiamo dei figli, c'est nos enfants qu'on veut contrôler. i nostri figli che li vogliamo controllare. Mais nos petits-enfants, Ma i nipotini, on en perd le contrôle. On en perd le contrôle. Perdre. Ah, Non perdono il controllo. Fanno perdere il controllo. On perd le contrôle sur nos petits-enfants. perdiamo il controllo sui nipotini, noi perdiamo il controllo, perché non les aimons. Notre contrôle. Il nostro controllo. Pourquoi? Parce que c'est notre enfant qui prend en charge notre volonté Perché è il nostro figlio che si incarica della nostra volontà, qu'il a goûté. che ha gustato Il fait la même chose pour son enfant. e fa la stessa cosa per il suo figlio. Et cela depuis le tout début.
E questo da sempre. Adam et Ève n'ont fait qu'aller vers la connaissance du bien et du mal. Adamo ed Eva non hanno fatto altro che andare nella conoscenza, entrare nella conoscenza del bene e del male. Et nous avons connu ce que eux ont connu, E noi abbiamo conosciuto quello che loro hanno conosciuto, leur volonté. la volontà. Lorsque nous venons sur la terre, Quando veniamo sulla terra, nous entrons dans ce que eux ont accepté. entriamo subito in quello che loro hanno accettato Et que nous avons voulu. e che noi abbiamo voluto. Parce que nous avons voulu Perché, aider nos parents perché abbiamo voluto aiutare i nostri genitori, afin qu'ils n'aillent pas vers cette connaissance du bien et du mal. perché non andassero verso questa conoscenza del bene e del male. Nous n'avons pas passé la volonté de Dieu devant nous. Non abbiamo fatto passare la volontà di Dio prima di noi. En Dieu, nous avons voulu. In Dio abbiamo voluto, Nous n'avions pas à vouloir. non dobbiamo volere. Nous étions à l'Esprit de Dieu. Ecco, non c'era bisogno di volere, perché noi eravamo nello Spirito di Dio. Il n'y avait rien qui nous manquait. Non ci mancava niente, non avevamo niente da conoscere, ecco. Lorsque nous venons sur la terre, nous vivons notre conséquence. Quando veniamo sulla terra viviamo le nostre conseguenze, la conseguenza di questo. Nous entrons dans Entriamo, l'amour conditionnel. entriamo nell'amore condizionato. Et nous laissons notre amour inconditionnel E lasciamo l'amore incondizionato en Dieu. in Dio per prendere quello condizionato. Dieu nous donne son amour inconditionnel. Dio ci dà il suo amore incondizionato. Même si Adam et Ève Anche se Adamo ed Eva connaissaient conoscevano leur volonté humaine, la loro volontà umana, connaissance du bien et du mal, conoscenza del bene e del male, le bien, le mal, le bien, le mal, qui divise, che divide il bene e il male, che Dieu les unissait. Dio li univa, il bene e il male, Il leur montrait comment être amour. e faceva vedere come essere amore. Dorénavant, l'homme, tu travailleras à la sueur de ton front. D'ora in avanti lavorerai col sudore della tua fronte, partorirai con dolore. La femme, tu enfanteras dans la douleur. Partorirai con dolore. Pourquoi cela? Perché Est-ce que c'est une punition? è una punizione, Ce n'est pas une punition. non è una punizione, C'est une conséquence. è una conseguenza. Tu travailleras pour prendre soin de ceux que j'aime. Lavorerai per avere cura di quelli che io amo. Tu enfanteras Partorirai afin que tu puisses connaître ce que toi tu as voulu connaître. per conoscere quello che tu hai voluto conoscere. Tu enseigneras à tes enfants Insegnerai ai tuoi bambini qu'il ne faut pas aller vers le mal. che non bisogna andare verso il male, Car tu feras cela avec mes grâces. che farai questo con le mie grazie. Dieu nous fait avancer sur la terre avec ses grâces. Avanzerai sulla terra
le grazie qui, avec ses grâces. con queste grazie. Alors lorsque nous bougeons une chaise, Quando noi facciamo muovere, spostiamo una sedia, nous le faisons avec les grâces de Dieu. lo facciamo con le grazie di Dio. Rien ne Niente, peut venir de nous-mêmes niente può venire da noi stessi, parce qu'en nous, nous avons accepté la noirceur. perché noi abbiamo accettato la tenebra Et Dieu nous donne sa lumière. e Dio ci dà la sua luce. Lorsque Dieu s'est montré à Moïse, Quando Dio si è fatto vedere da Mosè, il s'est montré comme un feu d'amour e si è mostrato come un fuoco d'amore qui ne s'éteint pas. che non si spegne. L'amour de Dieu ne s'éteint pas. L'amore di Dio non si spegne. Malgré tout ce que nous pouvons faire avec la connaissance du mal, l'amour de Dieu ne s'éteint pas. Malgrado tutto quello che noi possiamo fare con questa conoscenza del male, l'amore di Dio non si spegne. Ce sont nos mauvaises conséquences Sono le nostre cattive conseguenze qui nous empêchent de ressentir ce feu. che ci impediscono di sentire questo fuoco. Dieu est toujours là, Dio c'è sempre, mais nous refusons ses grâces ma rifiutiamo le sue grazie afin qu'on puisse passer à travers de nos mauvais choix. perché possiamo passare attraverso le nostre scelte cattive. Qu'a fait notre Dieu? Cosa ha fatto il nostro Dio? Il nous a donné son Fils, Ci ha dato suo figlio, son Fils bien-aimé. il suo figlio amato. Il est venu nous montrer È venuto a mostrarci que son Père nous aime toujours, toujours et toujours. che suo padre ci ama sempre, sempre, sempre. Ce que nous devons comprendre, Quello che dobbiamo capire, c'est que nous vivons ce que nous attendons. quello che viviamo, quello che ci aspettiamo, Comprendre que Dieu est dans notre vie, dobbiamo capire che Dio è nella nostra vita, que nous n'avons pas oublié notre Dieu. che non abbiamo dimenticato il nostro Dio. Nous vivons pour la plus grande gloire de Dieu. Noi viviamo per la più grande gloria di Dio, Mais l'autre attaque toujours Satan. ma Satana attacca sempre. Regardons ce que nous sommes devenus Guardiamo quello che siamo diventati, alors que Dieu le Père nous a tous pardonnés. che Dio Padre ci ha perdonati tutti Lorsque Dieu nous a envoyé son Fils, e Dio ci ha mandato suo figlio. il nous a donné son amour inconditionnel Ci ha dato il suo amore incondizionato pour qu'on puisse y goûter. perché potessimo gustare. Lorsque Jésus est venu sur la terre, nous avons goûté à l'amour du Père. Ecco, quando Gesù è venuto sulla terra abbiamo gustato quest'amore del Padre. Nous sommes tous vus. Oui, nous nous sommes vus purifiés. Ci siamo visti purificati. Lorsque nous regardons notre Jésus sur la croix, Quando guardiamo il nostro Gesù sulla croce, nous regardons notre purification. guardiamo la nostra purificazione. Notre âme La nostra anima nous a été donnée par Dieu. La nostra anima ci è stata donata da Dio. La vie éternelle est en notre âme. La vita eterna è En notre âme.
nella nostra anima. La vie éternelle ne peut pas être en notre chair. La vita eterna non può essere nella nostra carne. C'est notre âme qui a la vie éternelle en elle. È la nostra anima che ha la vita eterna nella carne. Et c'est notre chair qui reçoit de l'âme ce que Dieu nous donne. È la carne che riceve dall'anima quello che Dio ci dà. Croyez-vous que notre âme ne sache pas que Jésus a purifié tous nos péchés? Voi pensate che la vostra anima non sappia che Gesù ha purificato tutti i nostri peccati? Notre âme le sait. La nostra anima lo sa, Mais notre chair est rebelle. ma la nostra carne si ribella a questo. Notre pensée, notre regard, notre écoute, Il nostro pensiero, quello che ascoltiamo, quello che guardiamo, notre parole, notre agir et nos sentiments i nostri sentimenti, la nostra parola, ne goûtent plus à l'amour du Père. non hanno più il gusto dell'amore del Padre. Elles résistent. Resistono e rigettano l'amore del Padre. Nous venons à penser pourquoi un père donne son enfant. Pensiamo perché un padre dà suo figlio. Lorsqu'on s'arrête ainsi, c'est parce qu'on pense à notre enfant. Pensiamo ai nostri figli. On se met à la place de Dieu. Ci mettiamo al posto di Dio. Et là, on ne se sent pas capable de lui donner nos enfants. E noi non siamo capaci di dargli, di affidargli i nostri figli. On ne se sent pas capable de pardonner à ceux qui font souffrir les enfants de Dieu. E noi non ci sentiamo di perdonare quelli che fanno soffrire i figli di Dio. Parce que nous vivons dans notre chair le passé. Perché viviamo nella nostra carne il passato. Nous vivons comme des fantômes sur la terre. Viviamo come dei fantasmi. Nous avons tous été purifiés. Siamo stati tutti purificati. Le pape François nous dit que le larron repentant Il Papa Francesco ci dice che est un modèle d'amour. le repentant, che pentirsi è un modello d'amore. Sommes-nous des repentants? Repentant, siamo noi persone che si pentono. Nous sommes tous des repentants. Siamo tutti dei penitenti. Dei Persone che si repentono. Nous sommes tous des repentants. Repentant. Nous, proprietari delle nostre idee e della nostra forza. Chi si pente dei peccati. nous sommes tous des pécheurs. Siamo tutti dei Purifiés. purificati. Nous sommes tous des pécheurs sauvés. Siamo tutti dei peccatori salvati. Et nous avançons toujours avec l'ombre de nos péchés. E avanziamo, camminiamo tutti con l'ombra dei nostri peccati. Nous croyons que nous ne sommes pas sauvés. Crediamo di non essere salvati. Lorsque nous pensons ainsi, nous disons à Dieu le Père, Quando pensiamo così, noi diciamo al Padre, je ne crois pas en ce que toi tu as cru. non credo in quello che tu hai cru, Que tu nous as purifiés par le Sì, sang de quando ton pensiamo Fils. così, noi diciamo a Dio, al Padre, non credo che tu ci hai purificati, non crediamo, non crediamo. Lorsque nous disons être incapables de nous pardonner, Quando pensiamo che il Padre non sia capace
non possa perdonarci, nous démontrons à Dieu dimostriamo a Dio que nous sommes une défaite. che siamo una sconfitta, che siamo una rovina, non c'è niente da fare. Nous piétinons l'œuvre de Dieu. Schiacciamo e calpestiamo l'opera di Dio. Nous sommes l'œuvre de Dieu. Noi siamo l'opera di Dio, Nous sommes les enfants de Dieu. siamo i figli di Dio, Nous sommes les aimés de Dieu. siamo quelli che Lui ci ama, siamo i Suoi amati. Il nous a donné le droit de nous regarder, de nous aimer Ci ha dato il diritto di guardarci, di amarci tel que nous sommes. come siamo, come siamo. Nous sommes devenus Siamo diventati à l'image de son Fils. all'immagine del suo figlio. Son Fils est venu sur la terre. Il figlio è venuto sulla terra, Il a pris tous nos péchés. ha preso su di sé tutti i nostri peccati. Il est devenu le pécheur. È diventato il peccato. Il est devenu tout ce que nous étions devenus. È diventato tutto quello che noi siamo, eravamo. Il n'a pas rejeté qui nous étions. Non ha rigettato quelli che eravamo, il peccato. Lui n'a pas goûté au mal, Lui non ha gustato il male, mais il a accepté ma ha accettato de ressentir le mal di sentire il male su di sé qui nous faisait souffrir. che ci faceva soffrire, il male che ci faceva soffrire. Il n'a pas goûté au mal, mais il a accepté de ressentir. Ha accettato di risentirlo su di sé anche se non l'ha gustato lui. Les coups de fouet. Il a accepté de ressentir les gifles. Ha accettato di sentire gli schiaffi, Il a ressenti d'être celui qui portait toutes conséquences. ha risentito, ha accettato di essere quello che portava su di sé tutte le conseguenze. Il avait, à travers toutes les conséquences, Attraverso tutte le conseguenze, une conséquence qu'il devait goûter, una conseguenza che doveva gustare, la mort. la morte. Et nous devons entrer dans la mort. E noi dobbiamo entrare nella morte, Une mort qui nous amène à accepter qui nous sommes. una morte che ci porti ad accettare chi siamo, Des pécheurs dei aimés par Dieu peccatori le Père. amati da Dio Padre, Des pécheurs qui avons maintenant l'étoffe de son Fils. dei peccatori che avant La force de son Fils. che hanno la forza di suo figlio, Le pouvoir il de l'amour. potere dell'amore, La certitude la certezza de la miséricorde du della Père. misericordia del Padre. Il nous a gagné ce droit. Ci ha ottenuto questo diritto, Alors nous devons être fiers de dire, oui, pécheur je le suis, allora dobbiamo essere fieri di dire sì, sono peccatore, pécheur, je m'aime. peccatore ma mi amo lo stesso, Parce que je suis sauvé. perché sono salvato. Oui, je mens. Mon mensonge, j'apprends à l'aimer, il est purifié. Io imparo a purificare, amare anche le mie bugie, le mie falsità. Il a la saveur du sang de Jésus. Perché ha tutto il sapore del sangue di Gesù. Nous devons regarder
ce que nous sommes à travers le regard, ton regard, à travers ton regard, à travers ton regard. Attraverso il tuo sguardo, il tuo, dobbiamo vedere chi siamo. Parce que nous avons le regard maintenant de l'amour. Perché abbiamo lo sguardo dell'amore. Lorsque je vois que ma sœur dit des mensonges, je me vois. Quando io vedo la mia sorella che dice delle bugie, io mi vedo Et j'aime maintenant regarder que le mensonge est rendu à l'image de la miséricorde. e guardo che anche la bugia ritorna nell'immagine della misericordia. Parce que Dieu m'a aimé avant que je dise un mensonge. Perché Dio mi ha amato prima che io dicessi una bugia. Parce qu'il m'a envoyé son Fils. Perché mi ha mandato suo figlio. Lui, il a eu confiance en son Fils Lui ha avuto fiducia in suo figlio et il a eu confiance en son enfant e créé. ha avuto fiducia nei suoi figli creati. Nous devons nous regarder à l'image de la miséricorde, Dobbiamo guardarci con l'immagine della misericordia, pas à l'image de l'accusateur, non con l'immagine di quello che accusa, dell'accusatore, du menteur, del mentitore, du tricheur, di quello che inganna, du diviseur. di quello che divide. Voilà pourquoi nous devons tourner notre regard E dobbiamo girare, rovesciare il nostro sguardo vers ce que nous sommes devenus. verso quello che siamo diventati. Nous étions morts et nous voilà vivants. Eravamo morti e ora siamo qui vivi. Nous étions perdus et nous voilà Eravamo persi, perduti e eccoci qua chez nous. da noi, con noi stessi, En Dieu. in Dio. Dieu nous demande Dio ci chiede de nous aimer di amarci comme lui nous aime. come Lui ci ama. Nous voulons aimer notre prochain. Vogliamo amare il nostro prossimo Avec quoi? Avec nos peurs. avec Nos peurs. Le nostre paure. con le nostre paure. Nous sommes incapables de regarder notre beauté. Noi siamo incapaci di guardare la nostra bellezza. On dit, ah, je ne veux pas être orgueilleuse. Non vogliamo essere orgogliosi. Est-ce que c'est de l'orgueil que de se regarder comme Dieu nous regarde? È orgoglio di guardarci come ci guarda Dio. Oui, nous avons été des pécheresses. Oui, nous avons été des pécheurs. Siamo stati peccatrici, peccatori. Mais aujourd'hui, je me regarde à travers de l'amour du Père, Ma io ora mi guardo attraverso l'amore di Dio, à travers du précieux sang de Jésus, attraverso il sangue prezioso di Gesù, à travers la lumière. attraverso la luce. Car mes yeux maintenant peuvent voir la lumière. Nos yeux I peuvent voir nostri la occhi lumière. possono vedere la luce. Nous devons nous dire, je m'aime devant Dieu. Lo devo? Nous dire, je m'aime. Sì, davanti a Dio dobbiamo dirci io mi amo, mi voglio bene davanti a Dio. Nous devons nous dire, menteur, je m'aime. Anche se Perché? dico delle bugie, mi amo lo stesso, Parce que il n'y a plus de péché. perché non c'è più peccato. Mon péché a la saveur de l'amour de Dieu. Il mio peccato sa dell'amore di Dio, Il n'y a plus de mal. non c'è più male. Jésus a accepté. Oui, il a accepté
d'être le pécheur, mais il n'a pas accepté de goûter. Gesù ha accettato di essere il peccato. Alors nous devons accepter E allora anche noi dobbiamo accettare ce que nous sommes devenus. quello che siamo diventati. Des enfants de Dieu I figli di Dio qui se servent aimés de Dieu. che amano, si sentono amati da Dio. Car il n'y a plus de mal Non c'è più male qui peut nous amener à la mort éternelle. che ci può portare alla morte eterna. Mais si nous croyons Se crediamo par la peur per la pace, que Jésus n'a pas tout accompli, se crediamo che Gesù non ha terminato tutto, non ha Allora- compiuto tutto, nous nous dirigerons vers ce que nous ne voulons pas aller. allora ci dirigeremo dove non vogliamo andare, se noi pensiamo che Gesù non ha già fatto tutto. Nous entrerons toujours dans l'ombre de nos péchés. Entreremo sempre nell'ombra dei nostri peccati Et l'ombre de nos péchés e l'ombra dei nostri peccati nous amènera à offenser notre Dieu. e ci porterà a non riconoscere il nostro Dio, À ne pas croire en a Dieu, non crederci, à rejeter sa miséricorde. a rigettare la sua misericordia. Nous serons des Judas. Saremo dei Giuda, Nous voudrons connaître notre propre volonté. vorremmo conoscere la nostra propria volontà Et cette volonté, elle est contre les enfants de Dieu. e questa volontà è contro i figli di Dio. Elle rejettera la miséricorde de Dieu. Rigetterà la misericordia di Dio, Parce que la volonté ne veut pas sortir des enfants de Dieu. perché la volontà non vuole uscire dai figli di Dio, Parce qu'elle contrôle. perché controlla, Elle contrôle ce que nous avons laissé entrer en nous. controlla quello che abbiamo lasciato entrare in noi. Qu'avons-nous laissé entrer en nous? Che cosa abbiamo lasciato entrare dentro di noi? Lorsque nous, enfants de Dieu, nous les enfants de Dieu, Noi figli di Dio, lorsque nous sommes en tentation, quando siamo in tentazione, comme un mensonge, come un bugiardo, nous devons faire un choix. dobbiamo scegliere. Est-ce que je choisis d'écouter ce qui est à l'extérieur de nous? Scelgo di ascoltare quello che è all'esterno di noi, Lorsque nous écoutons l'extérieur, au lieu de nous plonger en nous, invece di tuffarci dentro di noi, où est la miséricorde de Dieu, dove è la misericordia di Dio. Sentite? Sentite? nous fermons notre intérieur à l'appel de Dieu. Chiudiamo il nostro interno alla chiamata di Dio, Parce que Dieu nous dit, reste avec moi. perché Dio ci dice stai con me, C'est moi qui peux t'aider. posso aiutarti, Mais nous sommes tellement habitués d'écouter l'extérieur ma siamo talmente abituati a sentire le cose esterne que nous acceptons ce qui n'est pas de Dieu. che accettiamo quello che non è di Dio, che non viene da Dio. Et qu'est-ce qui n'est pas de E Dieu? cos'è che non è di Dio? C'est le venin des esprits impurs. È
è il veleno degli spiriti impuri qui vient nourrir nos marques. che viene a nutrire i nostri Nos marques. mark. L'envie, Ah, invidia, l'avarice, l'avarizia, i peccati capitali, l'avarice, la gourmandise, la gola, La gola. la luxure, lussuria, la paresse, la cidia, La la cilia. colère la collera et 7 vizi capitali. l'orgueil. e l'orgoglio, la superbia, Les 7 péchés capitaux. i 7 peccati capitali. Qui nous a fait connaître les 7 péchés capitaux? E chi ci ha fatto conoscere i 7 peccati capitali? Ce qui était à l'extérieur. Quello che era all'esterno. Qui a fait entrer ça en nous? Chi ha fatto entrare questo in noi? Noi. Caïn. Caino. Caïn. Il a jeté son regard à l'extérieur de lui. Ha buttato il suo sguardo all'esterno di lui. Caïn, tenté par Satan. Tentato da Satana. Le but de Satan était de diminuer l'amour Lo scopo di Satana era di diminuire l'amore que Caïn avait envers lui-même. che Caino aveva verso se stesso. Car si Caïn avait conservé son amour, Perché se Caino avesse conservato l'amore, il suo amore, dans toute sa force, in tutta la sua forza, il n'aurait pas accepté ces marques. non avrebbe accettato questi vizi capitali. Il a dit qu'à Satan, à Caïn, regarde ton frère, Guarda tuo figlio, le ha detto, il est mieux que toi. è meglio di te. Alors Caïn a senti une envie. Allora Il a Caino envié son ha frère. invidiato suo fratello. Regarde ton frère. Guarda tuo fratello. Il prend ce qu'il y a de meilleur et il le donne à Dieu. Prende le primizie e le dà a Dio, gli dice. Come il y avait une marque en Caïn, son amour a diminué un tout petit peu. Allora, l'amore di Caino, siccome aveva qualche vizio di quello, l'amore di Caino ha cominciato a diminuire Il venait d'accepter une attaque. e ha accettato questa tentazione. Et cette attaque a marqué la chair. E questo attacco ha marcato la carne. Il a connu l'avarice. Ha conosciuto l'avarizia perché Abele dava le primizie a Dio. Lorsque Satan a dit, regarde ton frère, Quando Satana ha detto guarda tuo figlio, il en donne beaucoup. dà molto. Alors Caïn lui garda Allora pour Caino lui teneva per lui ce qu'il aurait dû donner à Dieu. quello che avrebbe dovuto dare a Dio. Il venait de choisir la gourmandise. E ha scelto la gola che teneva per se stesso. Lorsque Satan lui dit, regarde ton frère, Quando Satana gli ha detto guarda tuo fratello, ne sais-tu pas que lui s'ouvre à Dieu et toi, tu t'appauvris. non sai che tuo fratello si apre a Dio mentre tu ti impoverisci? Alors, il ressentit le besoin d'avoir plus et plus que son frère. Allora ha sentito il bisogno di avere più e più di suo fratello Abele.
le venin de la luxure venait de se faire ressentir à la chair. Che la lussuria si è fatta sentire nella carne per essere più di suo fratello, Dans le but de diminuer l'amour de Caïn pour lui-même, Satan lui faisait goûter à son venin. Allora, per fargli diminuire l'amore verso se stesso, Satana continuava a tentarlo Pour diminuer son amour envers lui-même, il attaquait l'amour de Caïn. attaccava l'amore stesso che Caino aveva per se stesso. Il ne pouvait pas attaquer l'amour de Caïn. Non poteva attaccare l'amore di Caino Lui, à l'extérieur, all'esterno. il se servait de ce qu'il avait réussi à faire pénétrer par la ruse en Caïn. E si serviva di quello che era riuscito a far penetrare dentro Caino. Regarde ton frère. Guarda tuo fratello, Lui, il se croit meilleur que toi. lui si crede meglio di te, Toi, tu n'en fais pas assez. tu non fai abbastanza. Là, il lui faisait découvrir une contrariété face à son E frère. gli faceva scoprire queste contrarietà, contrasti riguardo suo fratello. Le venin de la paresse entrait en Caïn. E lì viene l'accidia Et son amour envers lui diminuait. e diminuiva l'amore verso di lui. Alors Satan continuait encore à l'attaquer. Continuava a attaccarlo. Tu vas te laisser faire. Regarde ton frère. Il se croit être plus fort que toi. Guarda tuo fratello che crede di essere più forte di te e tu lasci fare. Alors, le venin de la colère se faisait E allora ressentir. cominciava a sentire la collera Et Caino. Caïn le laissa pénétrer en sa vie. E Caino lasciava la collera penetrare nella sua vita. Alors que Satan continua encore. Allora Satana continuava ancora. Tu vas continuer longtemps à le regarder te ridiculiser. E vai ancora a guardarlo, ancora che ti sta rendendo ridicolo tuo Ses fratello. offrandes, Dieu les bénit et toi non. Le sue offerte Dio le benedice, le tue no. Aurais-tu besoin de la faveur de ton Dieu Avresti bisogno dei favori del tuo Dio pour apprécier qui tu es? per apprezzare chi sei? Voici qu'il ressentit en lui une volonté. E allora Caino sentiva in lui una volontà, Une volonté de vouloir se débarrasser la volontà di sbarazzarsi di suo fratello, de la douleur, de la souffrance. sbarazzarsi del dolore e della sofferenza. Le venin de l'orgueil pénétrait en Caïn. E allora l'orgoglio ha iniziato a entrare in Caino. Son amour envers lui-même diminuait et diminuait. Il n'était plus capable d'aller chercher sa force. Non era più capace di cercare la sua forza. Il suo amore verso se stesso di Caino diminuiva e diminuiva. Afin de résister au besoin de tuer son frère. Per resistere al bisogno di uccidere suo fratello. L'amore diminuiva e non riusciva più a resistere a questo impulso. Alors Caïn frappa la chair
d'Abel. Allora Caino ha colpito la carne di Abele. Abel n'avait que la tache originelle. Abele aveva solo il peccato originale, Qu'une tache en solo son âme. una macchia del peccato originale nella sua carne. Et cette tache lui rappelait par son âme qu'il avait désobéi, qu'il avait fait passer sa volonté avant la volonté de Dieu. E questa piccola macchia gli ricordava che aveva fatto passare la sua volontà prima della volontà di Dio. L'envie, l'avarice, la gourmandise, La invidia, la gola, l'avarizia, la luxure, la paresse, lussuria, la accidia, colère et l'orgueil l'orgoglio, l'ira, la superbia, frappaient et frappaient Caïn colpivano afin qu'il goûte à ce qu'il connaissait. Les péchés capitaux. il peccato. Alors, depuis ce temps, Da quel tempo la chair la carne a ses marques en elle. ha avuto il peccato, ha avuto questo. Ces 7 péchés, nous les avons en nous. Questi peccati li abbiamo in noi, Nous avons les marques. abbiamo i segni, ecco, i segni. Et ces marques nous empêchent de nous aimer. E questi segni ci impediscono di amarci. Chaque péché capitaux a ses avalanches de péché. Ogni peccato capitale ha delle valanghe di peccato. Et c'est en cet instant, Se in quell'istante Dieu nous montrait Dio ci mostrasse ces marques questi segni, sans sa puissance de purification, questo potere di marchio, segno, sì, di purificazione, on voudrait mourir. On voudrait connaître la mort vorremmo éternelle. morire, vorremmo conoscere la morte eterna. Tant que cela nous ferait souffrir. Tanto ci farebbe soffrire questo, vedere questi marchi. Capire quello che siamo veramente. Que ferions-nous? Cosa On faremo? accuserait, on accuserait, on accuserait, on accuserait, on accuserait. Accuseremo, cominceremo a accusare uno, l'altro, da tanto stiamo male, Car la souffrance serait trop grande en nous. perché la sofferenza sarebbe troppo grande in noi. Notre Jésus d'amour, il a pris tout cela. E il nostro Gesù d'amore ha preso tutto questo. Notre Jésus d'amour a pris toutes nos marques. Gesù ha preso tutti questi segni, questi marchi, Afin de faire diminuer les attaques de Satan. per fare diminuire gli attacchi di Satana. Car nous les verrons, ces marques, Quando toglieremo questi marchi, questi segni, de par le monde. Maman Marie, viens parler en notre cœur. e diciamo mamma, la Madonna, vieni a parlare al nostro cuore Pour nous préparer à ce qui va nous être présenté. per prepararci a quello che sta per essere, Esserci presentato. per succedere, Succedere, avvenire. avvenire. Et ce qui nous sera présenté, Quello che ci sarà presentato c'est en nous. Relazionare. è in noi, dentro di noi. Rien ne sera extérieur. Niente sarà all'esterno, Tout sera à l'intérieur de nous. tutto sarà all'interno di noi.
car les marques sont à l'intérieur de nous. All'interno di noi Le nostre marche sono dentro di Saremo noi. noi a lottare. il male è dentro di noi. Les marques sont à l'intérieur de nous. Anche i peccati. Nous sommes ensemble à cet instant. In questo momento noi siamo tutti insieme Et nous devons regarder ce que Jésus a fait pour nous. e dobbiamo guardare quello che Gesù ha fatto per noi Et comprendre ce qu'il a fait pour nous. e capire quello che ha fatto per noi. Nous avons reçu les 7 sacrements. Noi abbiamo ricevuto i 7 sacramenti, Le sacrement du baptême il battesimo nous donne le droit de refuser. il dono del battesimo ci dà il diritto di rifiutare. Par notre baptême, avons-nous dit, avec l'aide de nos parents, nous renonçons à Satan et à ses pompes. Col battesimo abbiamo detto rinuncio a Satana, a tutte le sue vanaglorie, le sue pompe. À Pâques, est-ce que nous renouvelons A Pasqua rinnoviamo sempre queste promesse battesimali. nos promesses? Le nostre promesse Est-ce que nous renouvelons par l'Église le rinnoviamo attraverso la Chiesa, les grâces de notre baptême? le grazie del nostro battesimo. Est-ce que cela se fait une fois par année? Questo si fa una volta all'anno, Cela se fait à tous les jours. Tous les si jours. fa sempre, tutti i giorni. Nous sommes des baptisés. Siamo dei battezzati. Lorsque nous avons une attaque Quando à abbiamo l'extérieur, un attacco all'esterno, nous devons nous servir de notre baptême. dobbiamo servirci del nostro battesimo. Je refuse Rifiuto de parler en mal de mon prochain. di parlare male del mio prossimo. Merci Jésus, tu me donnes ce droit. Grazie Gesù, mi dai questo diritto. Le sacrement de la confirmation me donne ma foi. La cresima mi dà la fede. J'ai le droit de donner à notre Dieu cause, choix et conséquences. Ho il diritto di dare a Dio la causa, conseguenza, Conséquences. conseguenza. La cause, nous ne savons pas pourquoi il y a ce besoin de parler en mal de notre prochain. Non. Dieu, lui, le sait. Non sappiamo cos'è questo nostro bisogno di parlare male del prossimo. Lui lo sa. Nous ne savons pas la première fois que notre chair a choisi de faire le mal. Noi non sappiamo la prima volta che la nostra carne ha scelto il male. Est-ce que cela vient d'un enfant qui avait la même chair que nous il y a 4000 ans, 5000 ans? Questo viene da un figlio che aveva la stessa carne nostra 5000 anni fa. Dieu le sait. Dio lo sa. Il a dit, donnez-moi votre joug, le mien est léger. Lui ha detto datemi il vostro giogo, che il mio carico è leggero. Car toute conséquence est lourde à porter lorsque nous ne la donnons pas à Dieu. Invece noi il nostro è pesante perché non lo diamo a Dio. Mais lorsque nous la donnons à Dieu, Ma quando lo diamo a Dio, nous la vivons avec les grâces de Dieu. le viviamo con le grazie, lo portiamo con le grazie di Dio. Notre sacrement de la confirmation, nous l'utilisons. La cresima la dobbiamo utilizzare.
nous devons vivre le sacrement de la pénitence. Dobbiamo vivere il sacramento della confessione, penitenza. Merci Jésus d'avoir envoyé les démons au pied de ta croix. Grazie Gesù di aver mandato i demoni ai piedi della tua croce. Jésus a arraché le mal de nos actes de vie impurs. Gesù ha strappato il male dai nostri atti di vita non puri. Maintenant, nos actes impurs sont devenus des actes qui goûtent à la miséricorde de Dieu. E le nostre cose impure adesso sono divenuti degli atti che per la misericordia di Dio. Le sacrement de la pénitence est puissant. La penitenza, la confessione, è potente il sacramento della confessione. Le sacrement nous emmène au pied, debout au pied de la croix, comme maman Marie. Ecco, ci manda ai piedi della croce, in piedi, ai piedi della croce come la Madonna. Cela nous donne la force pour notre chair de ne pas recommencer. Ci dà la forza alla nostra carne per non ricominciare. Nous devons nous servir de ce sacrement si beau, si puissant contre les esprits impurs. Dobbiamo servirci di questo sacramento così buono, così potente contro gli spiriti impuri. L'Eucharistie. L'Eucaristia. Merci Jésus, tu me redonnes ma place. Grazie Gesù, mi ridai il mio posto. Ma place. Il mio posto. Le mouvement de la vie. Il movimento della vita. C'est notre place. È il nostro posto. La vita è il nostro posto. Un jour que j'étais partie pour une rencontre à 4 heures de chez moi, Un giorno che ero partita per un incontro a 4 ore da casa mia, le Seigneur m'a dit ferme les yeux. il Signore mi ha detto chiudi gli occhi. J'ai fermé les yeux Ho chiuso gli occhi et là il m'a montré. e mi ha mostrato, Il m'a montré plus que son univers. più che il suo universo. Il n'y avait pas de limite. Non c'erano limiti. Et à l'intérieur, il y avait des constellations, des milliards d'étoiles. E c'erano all'interno delle migliaia di stelle, di costellazioni. Et à un moment donné, là, il m'a montré comme quelque chose qui bougeait, ça s'est mis à grandir. Un nuage transparent. A un certo punto mi ha mostrato una nuvola trasparente che muoveva. Il a dit, voici le mouvement de la vie. Je suis en ce mouvement car c'est moi Dieu. E ha detto, ecco il movimento della vita, sono in questo movimento, je suis en ce mouvement. Il est le mouvement, il est en le mouvement et par le mouvement, il nous maintient dans la vie éternelle. Ci mantiene nella vita eterna per questo movimento, in questo movimento, questa nuvola. Alors nous sommes en Dieu. Quindi siamo in Dio. Le mouvement est ici. Il movimento è qua. Entre vous et moi, il y a Dieu. Tra voi e me c'è Dio. Nous ne le voyons pas, mais Dieu est présent. Non lo vediamo, ma Dio è presente. Mais lorsque nous sommes dans l'ombre de nos péchés, Ma quando siamo nell'ombra dei nostri peccati, nous tombons dans un trou. cadiamo in un buco. Là, nous ne voyons pas que nous sommes l'amour. Non vediamo che siamo l'amore. Là, nous goûtons aux attaques de Satan qui se sert de nos marques. Là gustiamo gli attacchi di Satana che si serve di questi nostri segni. Mais lorsqu'on se sert
du sacrement du baptême, de la confirmation, de la pénitence. E quando abbiamo i sacramenti, ci utilizziamo il battesimo, la penitenza e la cresima, Et lorsque nous allons vers Jésus, goûter à son corps et goûter à son sang, e quando andiamo all'Eucaristia, là nous devons vivre ce sacrement. dobbiamo viverlo questo sacramento. Merci Jésus, tu me redonnes ma place. Grazie Gesù, mi ridai il mio posto. Là, nous voyons qui nous sommes. Là vediamo chi siamo. Nous ne sommes plus dans l'ombre Non de siamo più la peur nell'ombra della paura qui veut nous amener loin de Jésus. che ci vuole portare lontano da Gesù. Nous sommes ici dans le mouvement de la vie et nous vivons. Siamo nel movimento della vita e viviamo Sacrement du mariage. il matrimonio. Le sacrement du mariage est un sacrement d'union. Il sacramento del matrimonio è un sacramento di unione. Lorsque Maman Marie, Quando la mamma avec Maria son fils à Cana, con suo figlio a Cana elle a dit à ses apôtres, faites tout ce qu'il vous ha dira. detto ai suoi ospiti, fate tutto quello che vi dirà. Dieu, le Fils, a dit de remplir les urnes Gesù ha detto di riempire le giare avec l'eau. con l'acqua. Chaque goutte d'eau, Ogni goccia d'acqua c'est nous. siamo noi Et l'urne, c'est notre chair. e la carne è il giare. Et lorsque nous sommes ensemble, E quando siamo insieme, unis ensemble, uniti insieme, nous formons un vin. formiamo un vino Nous nous aimons. e ci amiamo. Le sacrement du mariage, nous devons le vivre à chaque instant. Il sacramento del matrimonio dobbiamo viverlo ogni istante. Lorsque nous faisons de bons actes de vie, Quando facciamo delle opere buone, ces bons actes de vie, queste opere buone, Maman les unit ensemble. la Madonna le unisce insieme. Faites ce que mon fils vous dira. Fate quello che vi dirà. Alors, cette puissance de vie, Maman, elle l'amène à son E fils. questa potenza e la Madonna la manda a suo figlio. Car Maman Marie, elle est la seule qui a conservé l'amour inconditionnel. E la Madonna è l'unica che ha conservato l'amore incondizionato. C'est elle qui nous amène à son fils. È lei che ci porta a suo figlio. Le sacrement de l'ordre. Il sacramento dell'ordine. Par notre baptême, nous sommes prêtres, prophètes et rois. Per il nostro battesimo siamo preti, profeti e re. Nous avons la foi. Abbiamo la fede. Que le sacrement de la pénitence nous rend beaux. Che il sacramento della confessione ci rafforza. Habillés d'un vêtement d'amour, nous allons au festin E andiamo alla festa pour fêter notre union. per festeggiare la nostra unione. Il n'y a que les prêtres qui peuvent nous servir ce vin d'amour. E non ci sono che i preti che possono servirci questa festa Afin d'amore. qu'on nous goûte. Per gustare, C'est eux qui nous donnent le baptême, la confirmation, la pénitence, l'Eucharistie. sono loro che ci danno il battesimo, la penitenza, l'Eucaristia, la cresima Le mariage. e il matrimonio. Nous sommes l'Église.
siamo la Chiesa. Et Dieu, il dit, mes enfants, je nie qui vous êtes. E Dio dice, figli miei, Qui vous chi êtes. siete? Je ne séparerai pas mes enfants. Siete, Je ne séparerai pas mes enfants. non separo, Non divide, Separa. non divide i suoi figli. non divide i suoi figli. Catholiques, non catholiques, Cattolici, non cattolici, protestants, athées, protestanti, atei, orthodoxes, ortodossi, bouddhistes, buddisti, avant que nous soyons tout cela. prima che fossimo, Est-ce que Dieu, le Père, nous a envoyé nous avait dit qu'il était pour nous envoyer son Fils? prima di tutto questo, Dio ci ha mandato suo figlio. Car il a dit ces paroles. Ha detto questo, Une femme viendra t'écraser la tête. una donna ti schiaccerà la testa. Qui a porté le Fils de Dieu? Chi è che ha portato il figlio di Dio? Et qui sont en Jésus? Nous. E siamo noi, sì, la Madonna. Et qui sont en Jésus? E chi è che è in Gesù? Noi. Nous. In Gesù ci siamo noi. C'est par Jésus et par le fiat de Marie Attraverso Gesù e il fiat di Maria que nous pouvons nous unir possiamo unirci pour écraser les venins, per schiacciare il veleno, nous maintenir ensemble malgré nos mauvaises manies. nonostante i nostri difetti, cose cattive, dobbiamo stare insieme. Nous devons faire confiance à ce que nous sommes devenus par les sacrements. Dobbiamo avere fiducia in quello che siamo diventati attraverso i sacramenti, Des enfants oints par Dieu. dei figli di Dio. Car lorsque un enfant quitte la terre pour aller devant son jugement, Quando un figlio che deve andare davanti al giudizio finale, Dieu, le Père, par le prêtre, nous oint. e Dio attraverso il prete Et nous oint, nous bénit ci benedice avec une onction d'amour. con un'unzione d'amore, Nous rappelant que nous sommes ses enfants. ricordandoci che siamo suoi figli. Un enfant qui reçoit, qu'il soit tout petit ou âgé, le sacrement de l'extrême onction, Un figlio sia piccolo che adulto che riceve il sacramento dell'estremozione, la chair que nous sommes, la carne che abbiamo, che siamo, reçoit cette force. riceve questa forza, Car l'extrême onction nous rappelle que nous sommes venus sur la terre pour aller chez nous. perché l'estremozione ci ricorda che siamo venuti sulla terra per andare da noi, a casa nostra. Et cela nous aide à nous rappeler que notre Père nous attend. E questo ci aiuta a ricordarci che il nostro Padre ci aspetta. Nous avons besoin de ce sacrement Abbiamo bisogno del sacramento dell'estrema unzione pour nous attacher plus à la vie éternelle qu'à une vie mortelle sur la terre. per attaccarci di più alla vita eterna che alla vita mortale di questa terra, Ce qui nous aide à renoncer
à un monde qui n'est pas pour nous. Allora questo che ci aiuta, dovrebbe aiutarci a rinunciare a un mondo che non è per noi. Car lorsque Jésus est venu et qu'il a porté la croix, il a dit, je construis un monde nouveau. Perché quando Gesù è venuto e ha portato la croce, ha detto io costruisco un mondo nuovo, Voilà vengo a rinnovare tutte le cose. que nous devons aimer Dobbiamo, ecco perché, dobbiamo amare notre vie la éternelle. nostra vita eterna. Nous oublions souvent notre vie éternelle. Nous oublions souvent notre vie Noi éternelle. ci dimentichiamo spesso della nostra vita eterna. Nous sommes des vivants, conduisons-nous comme des vivants. Noi siamo vivi e dobbiamo comportiamoci come vivi. Alors, le Seigneur, il dit, prenez un temps de repos. Allora il Signore dice prendetevi un po' di riposo